Buonasera amici, siamo qui con gli MVP della partita, da Vascio e Carbone, una partita tostissima, iniziata appunto in svantaggio, poi l'avete ripresa, l'avete vinta, ti voglio chiedere quali sono le emozioni di questa partita. Parlo io? Per me è la partita più bella che abbiamo fatto fino adesso, avversari molto tosti, molto duri, gioco maschio, siamo andati sotto più volte, però fortunatamente ce l'abbiamo fatta. Possiamo dire che questa è una di quelle delle vostre partite dove c'è bisogno un po' di tutto, di cattiveria ovviamente agonistica, di fisico, di tecnica, oggi l'avete giocato su tutti i fronti, voglio chiedere qual è stato lo spunto che vi ha portato a vincerla. È stata la nostra voglia e il fatto che noi ci crediamo sempre in tutte le E partite, soprattutto sempre ci siamo ultimi smontati, non ci siamo smontati. Siete rimasti molto compatti, l'avete portata a casa e vi chiedo a chi la dedicate. A chi la dedichiamo? A Frate Mapocche. Ok. Grazie mille.